Ci vuole maestria nel fare la birra, ce ne vuole ancora di più nel fare una birra apparentemente semplice. Sono Davide di Farro Wine ed oggi vorrei parlarvi di Maverick del birrificio Fine Ales. Fine Ales nasce nel 2000 in Scozia, nella contea di Argyll, alla fine del Loch Fyne. Maverick è una delle prime birre che iniziano a produrre già nel 2002. Utilizzano acqua piovana che raccolgono e fanno depositare e pulire nei loro tank a monte dell'impianto e utilizzano per questa birra soltanto lupoli inglesi che poi andremo a sentire in fase di degustazione. Maverick è una Robust Bitter. Le Robust Bitter sono caratterizzate dalle note maltate. Il colore già lo vediamo, è un color mogano, un rubino acceso, e abbiamo al naso le note di biscotto, di miele di castagno, delle sfumature di torrefazione, di caffè dolce, cioccolato dolce, qualche accenno di liquirizia. Al naso si presenta il lupolo Snow Challenger e Brambling Cross, con dei ricordi di agrume scuro come il chinotto e qualche nuance di ribes o di frutta rossa. In bocca è snella, è scorrevole, ha una bella carbonazione e questo ci dà un sorso agile. Le bitter dopo tutto sono le bevute tradizionali dell'Inghilterra e dei paesi anglosassoni. È scorrevole, è piacevole, il dolce del malto cambia velocemente per andare in un finale leggermente amaricante dove tornano le note della zesta di agrume, del chinotto e dell'arancio. Una bella bevuta da bere in maniera continua e costante.